Il Genio Civile di Agrigento ha completato i lavori di messa in sicurezza delle costruzioni della cooperativa La Casa Siculiana, che rischiavano di essere coinvolte dalla frana del versante di Contrada Cantamatino, alimentata dalle piogge dello scorso mese di novembre, che aveva già coinvolto in pieno la strada appena a valle delle stesse costruzioni. Abbiamo dovuto superare una serie di difficoltà, ha affermato il capo del Genio Civile, architetto Rino Lamendolo, a causa delle piogge torrenziali di novembre che hanno determinato il susseguirsi di movimenti franosi lungo il versante che non ci consentivano di operare in sicurezza non appena lo stesso ha smaltito le acque meteoriche assorbite durante i suddetti eventi meteorici. Abbiamo immediatamente realizzato la paratia di pali, grazie alla quale la costruzione di Contrada Cantamatino sono adesso in sicurezza. I nostri lavori, continua Lamendolo, al di là della realizzazione delle opere di finitura della paratia, si fermano qua. Siamo stati autorizzati dal nostro Dipartimento Centrale a intervenire in regime di somma urgenza per l'esecuzione dei lavori strettamente necessari per eliminare il pericolo del crollo delle costruzioni, pericolo che già con i lavori eseguiti è stato del tutto scongiurato. A seguire, prossimamente, il Comune potrà ripristinare i sottoservizi danneggiati dalla frana e completare le opere di finitura necessarie per consentire ai cittadini sfollati di rientrare nelle proprie case ormai in sicurezza. La zona adiacente a quella in cui tempestivamente è intervenuto il Genio Civile eliminando il pericolo di crollo delle costruzioni sarà quindi, afferma Lamendolo, oggetto di successivi lavori in esecuzione a un progetto del Comune finalizzato alla sistemazione dell'intero versante. Lo staff del Genio Civile impegnato nell'esecuzione dei lavori è stato costituito dal responsabile unico del procedimento Giovanni Conti, dal direttore dei lavori Angelo Cimino, direttore operativo Gaspare Patti, gli ispettori di cantiere Pietro Fiaccabrino e Claudio Nocera e Isidoro Curabba, mentre l'impresa curatrice è stata la Imprescar SRL.